Anche i Komakose ritornano dopo due anni al festival di Sanremo con la canzone L'addio. Una canzone che parla della necessità di allontanarsi ma senza dimenticare tutto quello che si è vissuto. Questo brano è in perfetto stile Komakose, fatemi sapere con un commento qua sotto se a voi piace.